10 Sacrifica destra 0 in bivio 50 destri Al palo tornante sinistro 1 Per destra 6 150 E occhio sinistra 3 Vai in più Chiude al palo Subito tornante destro Eccolo In destra 4 più Apre 6 50 sinistri Allo specchio destra 3 più 100 E occhio ritarda poco Sinistra 2 chiude Eccola 2 chiude 150 molto mossi alla fine E alla casa sinistra 3 meno Tieni molto E destra 6 lascia Diventa 5 al muretto 100 Alla casa destra 5 più 50 Dopo cartello Tornante sinistro 1 1 Per sinistra 4 più 100 E sinistra 5 E destra sinistra 6 Lascia Per sinistra 6 al cartello 100 E frena tornante destro Eccolo Tornante destro In sinistra 6 E destra 5 Lunga Per destra 6 150 150 Al cartello Sinistra 4 Tieni moltissimo Subito destra 4 più Moltissimo A destra 4 più E sinistra 6 50 E sinistra 6 Tieni In destra 6 Lunga Poco mossa Perde Sinistra destra 4 meno 100 E al cartello Tornante sinistro 1 Eccolo 1 E destra 6 E Ripeto Destra 6 E sinistra 5 Più al cartello 30 E tornante destro 1 50 Al cartello Destra 5 Lunga Poco In sinistra 5 Lunga Lascia Occhio Al rosso Diventa 3 meno Meno Gira Chiude al cartello Lui Sinistra 4 Tieni E destra 3 Meno al ponte 50 E destra 2 Meno 2 Meno In sinistra 5 Lascia Per tornantone Sinistro In destra 3 Più Per ritarda Sinistra 3 Meno Gira Molto Chiude Tieni Alla fine E subito Tornante destro 1 Ma destra 3 Più Tieni Sinistra 4 E destra 3 Meno Gira poco Alla casa Sinistra 5 Lunga 30 E occhio Al rail Sinistra 3 Meno Per destra 2 Meno Apre 50 Sinistri 2 Meno Apre 50 Sinistri Al rail Sinistra Sinistra 6 Chiude Subito 4 Al cartello Lui 50 Sul ponte E destra 3 Meno Subito Sinistra 2 Meno Gira Apre Lascia Subito Sinistra 3 Più Alla strada 100 Destra 2 Più Secca Tireponte 100 Secca Tireponte 100 Sinistra 3 Lascia Diventa 5 Lunga Lunga E chiude 4 Più Al palo nero 50 A sinistra 3 Al palo di legno 100 E occhio che c'è il bivio Il bivio destro sporco Leva Destra 0 Sinistra 0 Per destra 6 80 Al cartello Destra 3 Più Stretta E subito Sinistra 2 Più sale Per ritarda Destra 3 Sale Molto Lascia Destra 3 Sale Molto Lascia Per ritarda Destra 2 Meno Gira Chiude la roccia Per ritarda Sinistra 3 Allo specchio Apre E chiude Al secondo specchio Scento 100 Destra 2 Chiude Tossata Al palo 30 Sinistra 3 Sacrifica Su